Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua nel video post partita di Cagliari Cosenza, che qui in realtà si sta ancora giocando ma mancano 2 minuti, quindi praticamente è finita. Allora, innanzitutto penso sia doveroso comunque omaggiare O'Neill, mi sembra veramente il minimo. Purtroppo è successo quello che è successo e un omaggio mi sembrava appunto doveroso nei confronti di un giocatore che ha portato con gloria la nostra maglia. Per quanto riguarda la partita, un primo tempo buono, o meglio una parte del primo tempo buono, perché già nella seconda metà del primo tempo la squadra ha lasciato molto a desiderare. E il secondo tempo rimaniamo sull'incommentabile, perché si è visto nel secondo tempo il classico Cagliari, il Cagliari che siamo abituati a vedere negli ultimi tempi. Lasciando perdere poi il gol di Lella, per cui io sono estremamente contento per lui, ma anche quello frutto di un caso, di un'occasione fortuita. Anche lì non c'è stato una vera e propria azione da gol, è stato tutta una casualità che ha poi portato Lella a tirare e a trovare il gol. Rimaniamo sempre lì, i gol del Cagliari vengono da occasioni fortuite, così come il gol dell'1-0 dove è stato bravo la Padula a colpire di testa, ma secondo me ci sono anche delle notevoli colpe del portiere del Cosenza, che secondo me non si è abbassato nei tempi giusti e se l'è fatta passare sotto al braccio. Tutto sommato, oggi abbiamo fatto quello che dovevamo fare. Oggi si doveva vincere. Non esistevano se, ma, qualsiasi cosa. Oggi l'imperativo era vincere. E abbiamo vinto. Adesso dal 1° gennaio ci sarà Ranieri. Chiudiamo questo 2022 con 3 punti, che era la cosa più importante. E adesso vedremo come andrà il girone di ritorno e soprattutto come andrà il mercato, perché anche quello è importante. Sicuramente verrà rimaneggiata la rosa, vedremo quanti elementi e quali elementi andranno via e da lì possiamo incominciare a trarre le conclusioni, perlomeno sul mercato. E mi auguro che vengano presi dei giocatori adatti a quello che chiede Ranieri. Me lo auguro, veramente. Me lo auguro veramente tanto. Ah, mi sono scordato di farvi gli auguri, cazzo. Auguri di buon Natale, anche se è passato, buon Santo Stefano. Buona fine e buon principio, come si suol dire. E per quanto riguarda il Cosenza, non me ne vogliono i tifosi del Cosenza, ma è una squadra che posso dire giochi soltanto in maniera sufficiente, diciamo. Un gioco molto elementare, un gioco facile anche da superare tecnicamente, con giocatori e con uno schema tattico atto a sovrastare il Cosenza. È una squadra contro cui tu puoi vincere tranquillamente anche 3-4-0. Noi di indole non ci riusciamo, perché ormai è un'utopia vincere con un risultato largo così, però perlomeno abbiamo portato a casa i 3 punti che di recente sono un po' un miraggio. E niente, concludiamo quest'anno con il sorriso, un anno brutto, personalmente parlando, un anno veramente di merda, il peggiore della mia vita da 26 anni a questa parte. E speriamo nel 2023, speriamo in un anno ricco di sorprese, ricco di soddisfazioni, ricco di gioie, e un anno in cui io possa ricominciare a stare a petto in fuori e mento in alto a dire fieramente: questa è la mia squadra. È quello che mi auguro di più. Il video, ragazzi, finisce qui. Fatemi sapere qua sotto nei commenti cosa ne pensate. E detto questo, noi ci becchiamo in un prossimo video che avverrà ormai nel 2023. Bella.